Can Newman ha rotto il silenzio con una frase tanto spiazzante quanto incendiaria, e il mondo del gossip è esploso in un battito di ciglia. Dicono che la mia recitazione sia pari a zero, forse l'ho comprata con i soldi, ha lasciato cadere con quel suo sorriso sfrontato, e il brusio si è trasformato in boato. Benvenuti su Celebrita dalla Turchia, dove le voci diventano racconto e i sospiri si fanno storia. Prima di partire, respirate. La vicenda che stiamo per ricostruire non parla solo di un attore, ma di un fenomeno che da Istanbul a Roma, da Madrid a tutta l'Europa, divide, accende, conquista. E nel suo riflesso torna anche lei, Demet Özdemir, presenza costante nei cuori dei fan e in ogni domanda che brucia dietro le quinte. Lui ha scelto l'ironia come scudo, lei ha scelto l'eleganza come risposta. Insieme, anche quando non sono uno accanto all'altra, occupano una scena che nessuno riesce a spegnere. Il punto di detonazione è stato quel commento, lanciato come una battuta e diventato subito titolo. La mia recitazione è nulla, ha scherzato Can Yaman, magari tutto questo è pubblicità pagata, magari mi hanno preso solo perché sono bello, anzi, forse non lo sono neppure, chissà, forse sono entrato grazie al fisico. Una finta resa che somiglia a un guanto di sfida. I detrattori hanno applaudito convinti di aver vinto, i sostenitori hanno sorriso come si sorride a chi capovolge il tavolo con un dito. L'ironia è il riflesso di una stanchezza lucida, quando capisci che, qualunque cosa dirai, qualcuno resterà deciso a non vederti, smetti di difenderti e inizi a giocare con lo specchio. È quello che ha fatto Can, e il rumore si è alzato ancora di più. Ma perché proprio ora? Perché, mentre i cori di "è tutto fumo", "è solo un bel volto" si ripetevano come un ritornello, fuori dai confini i teatri si riempivano, le strade si stipavano per un autografo, le piazze applaudivano nei fan meeting. In Italia lo acclamano, in Spagna lo aspettano, in tutta Europa il suo nome è una calamita. E qui la domanda brucia, se davvero fosse zero, perché questo oceano di mani tese? È davvero possibile tenere il passo in mercati diversi, tra lingue e pubblici lontani, con il solo rumore della propaganda? In tanti parlano di PR e di fortuna, ma se bastasse pagare una vetrina, perché non lo fanno tutti? È dura da ammettere per chi preferisce minimizzare, ma la visibilità si conquista, e una volta conquistata va sostenuta giorno dopo giorno. Restare sulla cresta non è un abbonamento, è una fatica. Si mormora che questo successo internazionale abbia inquietato più di qualcuno nei corridoi interni, dove per anni ci si ripeteva che qui non nascono star globali. Eppure è nato qualcosa che ha scardinato la frase fatta. Can Yaman è andato oltre la comfort zone. Ha lasciato il porto, ha girato set in un'altra lingua, ha studiato accenti, ha accettato la pressione di essere osservato con la lente di ingrandimento. La verità è che per anni si è parlato più dei suoi addominali che dei suoi personaggi. Non è un mistero, quando un attore è troppo bello, scatta un pregiudizio pigramente facile. Ci si ferma all'immagine, si ignora il resto. Can quel pregiudizio lo rovescia con una battuta, forse mi hanno preso per i muscoli, dice ridendo, e in quella risata c'è un invito a guardare oltre, o almeno a smettere di fingere che la bellezza cancelli ogni altra cosa. E Demet Özdemir? È il nome che il pubblico pronuncia non appena si parla di lui. Perché insieme hanno creato una chimica che non si scorda. Anni fa, ogni sguardo scambiato sul set è diventato un segnalibro nei cuori dei fan, e la loro immagine di coppia, reale o sognata, continua a rimbalzare tra televisione e memoria. Lei conosce bene quel pregiudizio specchiato, a Demet hanno detto che era solo splendore, dimenticando il lavoro, l'impegno, l'evoluzione. E forse è per questo che, tra indiscrezioni e allusioni, si racconta che Demet abbia sorriso davanti alle parole di Can, comprendendone il sottotesto. Non servono grandi dichiarazioni, basta una storia vista, un like svanito, un saluto sfiorato dietro le quinte di un evento romano, per far impazzire la folla. E nel frattempo lei traccia il suo percorso, lui il suo, e l'eco che li unisce resta un suono impossibile da mettere a tacere. Il rapporto con la stampa locale, invece, è stato sempre una danza a strappi. C'è chi lo ha gonfiato per poi sgonfiarlo a colpi di titoli, c'è chi ha preferito ignorare. Non è dei nostri,
si sussurra in certi salotti, per il modo in cui risponde, per l'aria di chi non ama farsi guidare. Da lì nasce la presa di distanza, e da lì nasce la battuta rivoltata contro le etichette. Khan non chiede permesso, mostra un controllo granitico delle reazioni. Piaccia o no, il punto è chiaro. Non tenta di piacere a tutti, non mendica approvazioni. Alza il livello del gioco parlando come chi ha già capito quanto poco conti chiudere la bocca ai rumor. L'unico modo è superarli. Nel cuore di questa tempesta, una frase ha spaccato i social: sono entrato grazie alla mia inclinazione, una linea sospesa tra provocazione e parodia. C'è chi l'ha letta come arroganza, chi come intelligenza affilata. Ma il sottotesto è più ampio. Chi lavora in questo mondo sa che il merito convive con le connessioni, che il talento ha bisogno di finestre per affacciarsi. Semplicemente, Khan ha deciso di pronunciare ad alta voce ciò che spesso si sussurra a denti stretti. E così facendo ha tirato una pietra nello stagno. Il risultato? Un'ondata che non si ferma. La polarizzazione attorno al suo nome è diventata un fenomeno culturale. Per qualcuno è audacia, per altri è presunzione. Gli uni vedono coraggio, gli altri vedono vanità. Ma nessuno riesce a non guardare. È qui che la figura di Demet Özdemir torna, sottile e magnetica. Anche lei ha conosciuto la vertigine del consenso e il gelo della critica, anche lei ha sentito la domanda insinuante: e senza bellezza, cosa resterebbe? Eppure resta, e come se resta. Resta la capacità di tenere la scena, di scegliere progetti, di apparire e poi farsi desiderare. E quando i loro percorsi si sfiorano, il clamore raddoppia. Non serve un abbraccio pubblico per far parlare. Basta un incrocio di orari a un festival italiano, un saluto appena accennato, il riflesso di un profumo condiviso nei corridoi di un hotel. La storia prende il volo, e ognuno la racconta come preferisce. Dietro a tutto, però, c'è un dato che anche i più scettici faticano a ignorare: fuori, la richiesta c'è. Si fanno file, si affollano le piazze, si cercano biglietti. È qui che la battuta di Khan trova senso: se davvero non so recitare, perché le sale si riempiono? Perché i marchi internazionali bussano? Perché i progetti europei si allineano uno dopo l'altro? La risposta non sta tutta nel fascino, non sta tutta nella strategia, non sta tutta nel caso. È un incastro di fattori, un equilibrio che si conquista con disciplina, investendo tempo, lasciando la pelle sul set, accettando di sbagliare sotto gli occhi di tutti e imparando in corsa. Le teorie complottiste sono sempre facili. Ha comprato la copertina, ha organizzato la folla, ha pagato il tappeto rosso. Ma se ogni applauso fosse taroccato, la stanchezza arriverebbe presto. Il pubblico non si addomestica a lungo con gli specchietti. La verità è che l'attenzione si guadagna ogni singolo giorno. E non si improvvisa. Quando Ken Omen sceglie l'ironia, non fa altro che mettere uno specchio davanti a chi lo giudica senza guardare. E quando Demet Özdemir lo attraversa col suo incedere leggero, ricorda a tutti che i pregiudizi sono un tiro corto, non arrivano mai alla fine della storia. In un backstage affollato a Roma, raccontano che lui abbia riso, a bassa voce, rileggendo i commenti della giornata. Un amico gli ha detto: te la prendi? E lui: se mi prendo, perdo la parte migliore del gioco. Qualcuno giura che poco dopo sia arrivato un messaggio vocale di Demet, breve e ironico, il tipo di parola che ti fa cambiare prospettiva con una sola nota. Nessuno sa cosa abbia detto davvero, ma il giorno seguente la battuta di Khan è diventata scintilla. Ed è così che certi dettagli, veri o sognati, costruiscono il mito. La cronaca si confonde con il desiderio, e ciò che resta è l'emozione. Il rapporto con i media turchi ha i contorni di una storia d'amore complicata. Quando vince, è gonfiato, quando inciampa, se l'è cercata. Una terra di nessuno senza sfumature. In questo, la sua scelta di non supplicare comprensione è stata radicale. Non ha spiegato, ha riflesso. Non ha negato, ha rilanciato. Non ha chiesto scusa per essere quello che è, un catalizzatore. In parallelo, Demet Özdemir ha mostrato la forza dell'equilibrio.
Di fronte alle domande più indiscrete, lei sorride e alza il livello, ricordando che il lavoro parla più delle chiacchiere. Una lezione non detta, ma evidente. E ora la domanda che arde: che cosa succede quando un attore si prende la libertà di ridere dei propri fantasmi? Succede che il pubblico, anche quello più duro, resta incuriosito. Succede che i pregiudizi traballano. Succede che la narrativa cambia. Se la bellezza è stato il varco, la resilienza è stata la serratura. E la chiave, forse, è proprio questa ironia spiazzante che trasforma il giudizio in combustibile. Ogni parola scagliata contro diventa materiale per una nuova scena. Ogni etichetta, una maschera da indossare e poi strapparsi via davanti alla platea. Alla fine, il punto non è convincere chi non vuole essere convinto. È continuare a fare, a scegliere, a correre. Kanyaman non ha chiesto perdono per il clamore che suscita, e non ha promesso di smettere. Dimet Özdemir non ha chiesto permesso per essere dove vuole essere. I loro nomi, vicini o lontani, sono due fari che il pubblico segue anche quando il cielo si fa scuro. E se c'è una verità che il gossip ci insegna, è che la visibilità è un regno a parte. Non è tutto, ma pesa. Non sostituisce il talento, ma lo amplifica o lo schiaccia, a seconda di come lo si governa. Khan ha capito che non serve gridare per farsi sentire, basta scegliere il tono giusto. Dimet ha capito che il tempo è galantuomo. I progetti ben scelti definiscono più di 1000 didascalie. Forse a qualcuno non piacerà mai. Forse qualcuno non perdonerà l'audacia. Ma ignorare è impossibile. E chissà, magari proprio da questo nasce la scintilla più potente, l'accettazione. Non quella rassegnata, ma quella lucida di chi conosce i propri confini e sceglie di danzare sul loro bordo. La battuta "la mia recitazione è zero" è stata un paradosso bello e pronto, una trappola per irretire le critiche e trasformarle in luce. L'hanno presa alla lettera? Meglio così. Le lettere, alla fine, compongono storie, e questa è una storia che non smette di crescere. Quindi eccoci qui, a guardare gli stessi fatti da un'altra angolazione. Domandiamoci, è ironia intelligente o rabbia mascherata? Onestamente, poco importa. Ciò che importa è l'impatto che lascia. Se volevano sminuirlo, hanno ottenuto l'effetto contrario. Se volevano ridurlo a un volto, hanno finito per alimentare il mito. E mentre l'eco del suo nome rimbalza da una città all'altra, Dimet Özdemir rimane il contrappunto che completa la melodia, presenza elegante che rende il quadro più grande, più complesso, più vero. Alla fine, resta un fatto difficile da smentire: Kanyaman è al centro, nel bene e nel male. Anche quando si vorrebbe spostare lo sguardo altrove, l'occhio torna lì. E a volte non è il talento a fendere per primo l'aria, ma la scia che lascia chi non smette di avanzare. Questo, oggi, è il loro campo. Se questa è una partita, è ancora tutta da giocare. E noi, qui su Celebrita dalla Turchia, siamo pronti a raccontarla, passo dopo passo. Diteci la vostra nei commenti, fateci sapere se in quelle parole ci vedete una lama o una carezza, e soprattutto non perdetevi il prossimo capitolo. Il palcoscenico è acceso, e la storia, ve lo assicuro, è appena cominciata.